C'è anche un'altra, ecco, vediamo gli Stati Uniti che crescono. C'è poi una seconda grafica, sempre del Financial Times, che parla di alcune zone che sono le più colpite, alcune città e alcune zone del mondo, che dovremo vedere. Ecco, stiamo vedendo la Lombardia, come vedete c'è Wuhan, la linea gialla, dove c'è stato il grande picco e poi la decrescita. C'è la Lombardia in alto e lì si va verso una stabilizzazione, c'è Londra che cresce, c'è lo Stato di New York che cresce. Naturalmente questi paesi, cioè sia la Spagna che il Regno Unito che gli Stati Uniti, sono indietro rispetto a noi. Questo ce lo segnala naturalmente la durata del contagio. Ecco, anche questo però mi pare che ci può far dire che se la Lombardia si trova lì, speriamo che ci possa essere una linea calante anche per la Lombardia, come è avvenuto a Wuhan, ecco, perché Wuhan poi è proprio giù in basso adesso. Certo, è esattamente così. Ricordiamoci che la maggior parte dei casi che vediamo in Italia provengono ancora dall'area della Lombardia e una parte dell'Emilia-Romagna. Quindi quel rallentamento che vediamo a livello nazionale è espressione ovviamente di un rallentamento anche in quelle zone che sono state le zone più colpite. Credo che questo ci debba fare pensare bene. Ricordiamoci che quelle anche sono state le prime zone in cui sono state attuate misure strette di Certo. contenimento, dalle prime zone rosse fino alla chiusura di tutta l'area della Lombardia, poi a pochi giorni seguita dalla chiusura dell'intero paese. Quindi potrebbe anche essere che lì vedremo i risultati di queste misure ancora prima di quello che possiamo vedere nel resto del paese. Speriamo. Allora, siamo qui su Wuhan, ecco, la regia lo inquadra, perché Wuhan, dopo essere precipitato giù, c'è una piccola risalita. Giovanna, vengo da te per questo dato e per la cartolina quotidiana che so che tu ci vuoi regalare. C'è un piccolo, ecco, tratto verso l'alto. Sì, allora, il problema di Wuhan e di questo grafico è che una serie di paesi hanno dato